il fritto è una prelibatezza gastronomica che mette tutti d'accordo e praticamente tranne qualche rara eccezione si riesce a friggere praticamente di tutto dolce salato verdure carne e pesce a disposizione degli amanti di tutto questo ben di dio a fano ogni estate nel quartiere della tombaccia si tiene la festa del fritto in migliaia anche quest'anno hanno frequentato i tre giorni nei quali cibo musica mercatini e raduni sono stati i protagonisti facendo tirare all'associazione quaid la dal fiume un sospiro di sollievo viste le incognite notte rosa e nazionale italiana già non vedo l'ora che arrivi il prossimo anno anche se all'inizio era molto molto pensieroso insomma dai avevamo del venerdì insomma qualche inciampo l'avevamo insomma tra la notte rosa il carnevale e compagnia bella invece ce la siamo cavata bene poi temevamo per la partita che non venisse nessuno invece è stato un boom anche lì stasera più di così non possiamo avere siamo siamo non ci stiamo nella pelle dai siamo ogni anno ogni anno cresce sempre di più questa festa ma qual è il vostro segreto perché la gente vi ama così tanto il nostro segreto è quello lì perché cerchiamo di coinvolgere anche le nuove leve perché le vecchie leve piano piano finiscono se non c'è quella va a finire certo il fritto non è cosa da tutti i giorni ma come si fa a resistere ed allora mettendo da parte la linea per una volta abbandoniamoci pure ai peccati di gola tanto ormai la prova costume è cosa fatta per la specialità di quest'anno si è ritornati alle origini a grande richiesta è tornato il gelato fritto in diverse varianti e nei tre giorni pensate ne sono stati fritti ben oltre 1500 sorprendendo gli stessi organizzatori segno che la festa cresce anno per anno ce ne sorprendiamo anche noi ma segno che piace questa sensazione di venire in un luogo effettivamente campagnolo dove trovi dei ragazzi comuni che comunque si danno tanto da fare per creare qualcosa per gli altri quindi secondo me è questo il segreto del successo quindi il fatto che la gente si avvicina alla nostra festa del fritto